ricordo quando no, ma lui infatti quando non dicevano niente, ma poi alla fine hanno detto purtroppo devo sapere l'operazione totale. Facciamo questo motocoltivatore che non esiste neanche più chi li fa, no? Ma no! E dicono ma io non lo cambio perché io vado bene, non ha niente il motore, cioè. Anche perché comunque i motocoltivatori di oggi costano più cari e sono Veniamo la trovata a Verde Giordano, presiva tutta una vigna per certi, riserva, dare venire una presata al pensiero. L'amministratore. E quella lì l'ha proprio consumata perché diventerà la nostra casa. no, ma lo stesso 140 12 cavalli. 12 cavalli, a Goldoni. Lo special, lo chiamano lo special 140. Ma lo fanno ancora oggi. Ah sì? Ma non faranno. Di farcelo provare. È sera adesso, non, andrete a cena. Ho fatto fino alle 9. Sì. Non è che. Sì. Vabbè, ma è sempre bello vedere Io in calza anche sì, puoi calzare anche sì. appunto, altro che Patato, tu che calcio, tutto. Paghi invece da sottare. Se fai, ma l'importante è se fai quando si incalza il patato, scusa, io faccio sì, che mi fa che gli fare da là in cima